Bene, eccoci insieme anche oggi. Abbiamo il piacere di avere in studio, è davvero un grande piacere, Erika Boschiero. Ciao Fabrizio. Buongiorno Erika. Cantautrice trevigiana conosciuta in Italia e all'estero, leggo dalle note di copertina perché così sono le cose serie, conosciuta per la sua produzione che coniuga ricerca storica, approfondimenti sulle tematiche sociali ed ambientali e sulle questioni di genere. Il suo più recente lavoro è questo CD, Respiro, che è stato Respira, che è stato presentato nei giorni scorsi in anteprima all'Anfiteatro Venda sui Colli Euganei. Allora, chiamare un CD Respira dopo il periodo della pandemia era stata pensata prima, c'è un senso? Ma guarda, questa è una cosa che chi in qualche modo si occupa di arte forse avrà avuto modo di sperimentare. Quando tu scrivi una canzone o fai un quadro, è come se avessi accesso a altre dimensioni o quantomeno riesci a intuire qualche cosa. È come se già presenti quello che sta per accadere, ma non perché noi si abbia doti profetiche di qualche tipo, è proprio semplicemente che l'intuizione riesce ad accedere prima dello sguardo razionale a quello che sta accadendo. Quindi io Respira, che è la canzone che dà anche il titolo all'album, l'ho scritta prima della pandemia, però si è dimostrata perfetta per questo periodo, perché di fatto anche il respiro è diventata un po' la chiave di lettura di questo periodo, sotto tanti punti di vista, e quindi abbiamo deciso di chiamare l'album così. Ho imparato, capitando artisti di diversa estrazione, che la pandemia è stata vissuta fondamentalmente in due modi. Chi si è bloccato e chi invece ha avuto un surplus produttivo. Erika Boschiero? Ma io credo entrambe le cose, nel senso che all'inizio mi sono fermata anch'io perché ero spaventata e perché non riuscivo a scrivere niente. Nella paura si fa fatica a scrivere, è un tipo di emozione che non è produttiva, è diversa dal dolore o da altri tipi di emozioni, la paura paralizza. Poi però invece qualcosa si è sbloccato e quindi dopo sono scivolata nella seconda categoria, per cui appunto abbiamo lavorato con Sergio Marchesini e tutti i musicisti che hanno partecipato al disco, all'album, anche se in separata sede, perché poi essendo tutto bloccato i musicisti hanno registrato spesso senza averci lì fisicamente presenti, chi a Siena, chi a Roma, chi nelle Marche e così via. Però insomma siamo riusciti a lavorarlo e a farlo uscire proprio adesso che insomma le cose stanno andando, speriamo, un po' meglio, e poi abbiamo creato un nuovo spettacolo sempre con Sergio Marchesini e con Vasco Mirandola su Andrea Zanzotto, che si chiama Mancamento Azzurro e con cui è un verso, è tratto da un verso di Zanzotto, con cui andremo in scena il sabato 26 di giugno. E poi ci sono tutte le date che vanno a seguire. Quindi insomma quando c'è la burrasca si sta sotto coperta e un po' si controlla se passa, che cosa succede, e un po' si canta e un po' si riflette su quello che si è fatto e su cosa si può fare. Respira è un imperativo, un invito, come lo dobbiamo interpretare? È un invito, gli imperativi, quelli proprio troppo stringenti, non mi piacciono. La canzone di per sé è una canzone d'amore, però non è una canzone d'amore classica, è una canzone d'amore di un albero, cantata da un albero per un essere umano, nonostante tutto quello che stiamo combinando alla nostra terra. E quindi è più un invito a fermarsi e a respirare. Adesso vedremo un potpourri, un mélange, insomma, di alcune delle canzoni che sono comprese nel CD. Si chiama Respira, però in realtà molte canzoni parlano di eventi che tolgono il respiro. Si parla dei migranti, si parla dell'assassinio di George Floyd. Sì, non direttamente dell'assassinio di George Floyd, però quello è come a dire, è un altro esempio di come il respiro sia diventato effettivamente la parola chiave forse di quest'epoca, no? Perché abbiamo corso tutti come dei pazzi senza fermarci mai, poi è arrivata la pandemia che ci ha fermato a forza e ci siamo resi conto che non respiravamo prima e che molte sono le cose che ci tolgono il respiro, per cui sì, la questione delle migrazioni è presente nel disco,
quindi di tutti coloro che insomma perdono la vita nel mare Mediterraneo, ma non solo, c'è la questione ambientale prima di tutto, quindi l'inquinamento, quello che stiamo combinando al nostro pianeta, c'è la questione di genere e quindi anche lì il pensiero alle donne che muoiono strangolate dai compagni che non accettano che loro possano volere anche disporre della propria vita, insomma, no? Non essere una proprietà e così via. Per cui, però non è un disco triste, ecco, ci tengo, insomma c'è anche comunque un respiro è un invito sì, a fermarsi e a osservare tirare il fiato, quello, insomma. sì, a osservare quello che ci circonda, a notarne le contraddizioni che sono sempre più insostenibili e a cercare di cambiare un po' direzione. Allora, se la regia agevola il filmato dal Monte Venda, Erika Boschiera con Sergio Marchesini. Ascolta, poggia la mano a terra e ascolta. Ascolta, poggia la mano al cuore, ascolta. È nel volo dell'ape che conosce la strada, quando ci si rialza, sì, per quanto si cada, quando ci si perdona e per questo si ama. C'è tutto un mondo intero, un mondo grande che adesso chiama. Amore mio, se mi vuoi sposare, voglio che il mondo sia felice almeno quanto me, che le creature sulla terra possano ridere e dimenticare tutto il dolore e la tristezza che ciascuno ha, la malattia, la debolezza e quella aridità che fa ingiallire i prati fuori alle città che non conosco, perché non voglio essere felice se non sono in compagnia di tutto quello che si muove. Risplendi come una miniera di rubini al sole. E tu che adesso lasci la tua terra, risplendi come una miniera di rubini al sole. La goccia che lascia la sua casa, quando vi fa ritorno, vi trova ad aspettare. Un'ostrica e una perla, un'ostrica e una perla. I suoi alpini che mandano dire che non ha scarpe per camminare, o con le scarpe o senza scarpe, i miei alpini li voglio qua. Allora, c'erano due persone in più sul Due palco. outsider, sì, sono Marco Iacampo e Ricky Bizzarro, perché abbiamo portato anche un piccolo cameo dei Blues delle Alpi, questo lavoro che abbiamo fatto sui canti alpini. Tanto devo chiedere scusa anche alla regia perché il disco è Respira, non Respiro, l'ho scritto io, quindi l'errore Ma è si mio. confondono in tanti, quindi... Beh, insomma, voglio dire, la buona volontà c'è, insomma, è difficile non ricordarsi il nome. Come si dice ad una cantautrice ormai
lanciata. Prossime tappe? Beh, sarà un'estate bella calda. Si ricomincia a suonare. Sì, insomma, una ventina di date ci sono tutte, quindi gireremo, dipende, o da sola, in duo, in trio, parecchio, e anche con la band. Il settetto al completo, siamo in 7, saremo il 1° agosto a Croceto del Montello e poi il 24 settembre a Bologna, in Piazza Maggiore. Tutti gli altri sono in trio, ricordo qualche data, Noale il 16 luglio, il festival di La Giusta Distanza il 17 luglio e poi ericaboschiero.it, ci sono tutte le altre date, se no vi annoio. In tournée si porta Respira? Si porta Respira soprattutto e il nuovo spettacolo su Andrea Zanzotto, con cui abbiamo 5-6 date già in programma. Quindi, e Alberi, facciamo Alberi una data. Ormai un classico. Sì, ormai quello, un evergreen letteralmente. Nel cassetto quante canzoni inedite ci sono in questo momento? Molte, è pieno, voglio dire. Ho scritto parecchio, non lo so. No, per capire se il cassetto... Decine. Poi buone e meno buone, perché poi non tutte sono pubblicabili, probabilmente alcune sono un po' più... Cioè come così. Tutte le cose che ciascuno di noi fa, qualcosa ne riesce meglio, qualcuna... Esatto, però diciamo che ce ne sarebbero già per un nuovo album. Per concludere, il Montevenda è la location ideale per la musica di Erika Boschiero. Sì, credo... Almeno una delle più sì. azzeccate. Sì, perché comunque anche questo disco, ma è inevitabile perché per me è una cosa fondamentale, tanto quanto essere nel corpo che abito, è parlare di natura e quindi cantare in un posto dove ci sono degli alberi, c'è il prato, ci sono gli insetti, ci sono i grilli, le rane, c'è il paesaggio, quindi anche è visibile il contrasto, no? tra la natura e l'armonia della natura e quello in cui abbiamo trasformato la pianura padana, cioè questa distesa di cemento e inquinamento luminoso senza soluzione di continuità, è essa stessa un interrogativo quantomeno. Quindi fare la presentazione del disco all'Anfiteatro del Venda è stato importante anche per noi. Grazie a Erika Boschiero. Ricordo allora il CD di recentissima uscita, Respira. Grazie a lei, Esatto. buona Grazie, estate, Fabrizio. buona tournée, grazie a voi e ci si vede alla prossima occasione.